Angelo della mattina, risvegliami ancora per la nuova fulgente aurora che s'arrossa sull'orizzonte o s'incrina. Io sono uno strano mendicante che chiede amore e parole, sono un solitario emigrante verso le terre della luce del sole. Vienimi coi tuoi fulgori, angelo che non ristai, coi tuoi infiniti fulgori, con le movenze che tu sai. E crescimi delle meraviglie, di quanto raccogli negli occhi neri, degli infiniti misteri che tu cieli dentro l'arco dei cigli. Fammi conoscere ciò che tu conosci, i riflessi della tua bocca chiara, mutevolmente nel mio cuore già amara. E' una musica, una magica forma, in una pioggia che scrosci.